Salve, sono Claudio Moletti. Ho scelto Giorgio Caproni per il mio personale piccolo modesto contributo al Festival Internazionale della Poesia di Milano. Dopo la notizia. Il vento. E' rimasto il vento, un vento lasco, raso terra, e il foglio, quel foglio di giornale che il vento muove su e giù sul grigio dell'asfalto. Il vento è nient'altro, nemmeno il cane di nessuno che al vespro sgusciava anche lui in chiesa, in questo ad un padrone. Nemmeno su quel tornante alto, sopra il ghiaveto, lo scemo che ogni volta correva incontro alla corriera, a aspettare, diceva se stesso andato a comprar senno. Il vento è il grigio delle salacinesche abbassate, il grigio del vento sull'asfalto e il vuoto, il vuoto di quel foglio nel vento analfabeta, un vento lasco e svogliato, un soffio senza anima, morto, nient'altro, nemmeno lo sconforto. Il vento è nient'altro, un vento spopolato, quel vento laddove agostinianamente più non cade tempo.